... Accordi, oh Signore, le preghievi e le offerte del tuo porto, perché questo santo mistero, gioioso inizio della celebrazione pasquale, ci ottenga la forza per giungere a una vita eterna. Per Cristo è il nostro Signore. Amore. Signore sia con noi. Amore. Signore sia con noi. Signore sia con noi. Rendiamo grazie al Signore, il nostro libro e il nostro cuore giusto. E veramente con il sapone giusto il nostro dovere è fonte di salvezza. Proclamare sempre la tua gloria, Signore, e soprattutto è salutati in questa morte nel quale Cristo nostra Pasqua si è rivolato. E' Lui il vero agnetto che ha dono i peccati del mondo. E' Lui che morendo ha distrutto la morte e risorgendo ha ridato a noi la vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la vita. Ecco l'assemblea degli angeli e dei santi. E' Lui. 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 Grazie a tutti. O santa, o santa, dell'alto dei cieli, o santa, o santa, dell'alto dei cieli. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni, con l'emozione del tuo spirito, perché diventino per noi il coro pensante di Gesù Cristo, nostro Signore. Egli offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e le sue grazie, lo spezzò, lo diede ai Suoi discenti, e disse, prendete e mangiatevi tutti. Questo è il mio coro, offerti in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il camice e prese grazie, lo diede ai Suoi discenti, e disse, prendete e bevetene tutti. Questo è il camice del mio sangue. Per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati, fate questo in memoria di Dio. Mistero di una fede, ci saranno con tutti i giorni, regaliamo tutti i giorni della Chiesa e la Chiesa e la Chiesa. Celebrando il memoria della morte e l'ispezione del tuo figlio, vi offriamo, Padre, i panni della vita e il camice della salute, e ti rendiamo grazie per averci avessi alla tua presenza, a concheri il servizio sacerdotale. Ti preghiamo mille per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo, Gesù, in un solo cuore. Ricordati, oh Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, e vi convocavi nella notte gloriosa della risurrezione del Cristo Signore e il suo vero cuore. Prendi la perfetta del lavoro, in unione con il nostro Papa Benedetto, il nostro Vescovo Luigi, e tutto l'ordine del Secento Padre. Ricordati dei fratelli che si sono assormentati della speranza e della risurrezione, e di tutti e di tutti che si affidano alla tua presenza, mettiti a godere della luce del tuo volo, e di noi che siamo più raccolti, amici al cuore. Concedici di avere parte della vita tale, insieme con la bella Maria, Vergine e Madre di Dio, con gli Apostoli, San Giorgio, tutti i Sacri, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo l'Himno della tua gloria. Per Cristo, con Cristo e il Cristo, a te Dio Padre, con i poteri, e l'unità dello Spirito Santo, con l'onore e gloria, per tutti i secoli dei secoli anni. Amén. Prego, il Signore ci ha donato i Suoi Spiriti, con la fiducia e la libertà dei figli, tutti insieme. Padre nostro, che sei siediti, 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 tradice da voi, per tutti i nostri paesi, che sei siediti, che sei siediti, e che sei siediti, dell'Excelerazione. Liberaci, oh Signore, da tutti i miei sacri, concedi la pace ai nostri giorni, e, con l'aiuto della tua misericordia, vivremo sempre liberi dal peccato. e si punta o di un'altra e la festa che si compie la beata speranza ed ecco il nostro salvatore Gesù Signore Gesù Cristo che hai detto ai tuoi apostoli vi lascio la pace, vi do la vita la pace non guardando agli nostri dedicati ma alla fede dell'Avacchiesi e donna l'unità in pace secondo la tua comunità tutti i verventi nei secoli dei secoli la pace del Signore e lo spirito del Cristo risolto datevi un segno di pace a parte di Dio che vuoi ripetare il mondo affamare il Vesco e che vieni a farli ripetare il mondo affamare il Vesco e che vieni a farli ripetare il mondo Grazie. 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 Grazie.